Buonasera e benvenuti al TG Sicilia, le notizie di questa edizione. Tra lunedì e martedì allerta maltempo, piogge intense e rischio mareggiate sulle coste ioniche. Piano di sicurezza predisposto dal Comune di Catania. A Siracusa l'invito a evitare spostamenti non necessari e a Taormina scuole e parchi chiusi a inizio settimana. C'è anche la Regione fra gli enti truffati nell'inchiesta della Procura di Caltanissetta sui finanziamenti per eventi e spettacoli. Tra gli indagati anche il deputato regionale di Forza Italia Michele Mancuso. A Catania 4 persone in manette per detenzione di materiale pedopornografico, sequestrati migliaia di file con immagini e video illegali. Partinico si rafforza la pista mafiosa nelle indagini sull'omicidio dell'allevatore assassinato mercoledì in Campania. L'autopsia a ucciderlo un'unica arma, una calibro 38. Stefania Auci presenta L'alba dei leoni, l'inizio della saga dei Florio. Nel nuovo libro dice al punto protagoniste le donne del Sud, molto forti, che lottano per la propria realizzazione. E poi il calcio, Palermo domani in campo per cancellare la delusione di Mantova. Al Barbera arriva lo Spezia. Una vittoria contro i Liguri permetterebbe ai rosanero di rosicchiare punti verso l'alta classifica. In Serie C il Catania ufficializza l'ingaggio di Ponzi. Domani sera rossazzurri a Monopoli con qualche ballottaggio in attacco. Sempre domani nel pomeriggio in campo Siracusa e Trapani, con il futuro dei Granata sempre appeso a un filo. Dunque, bentrovati, arriva il maltempo e scatta l'allerta preventiva. Tra lunedì e martedì previste piogge intense, ma i rischi maggiori potrebbero arrivare dalle mareggiate. Piano di sicurezza predisposto dal Comune di Catania. A Siracusa preallerta con l'invito a evitare spostamenti non necessari e a Taormina scuole e parchi chiusi a inizio settimana. Tonino De Mano. Pioggia ad intermittenza, il sole che fa capolino tra le nuvole minacciose all'orizzonte che non promettono nulla di buono. Ancora una volta sarà un'Italia spaccata in due, con il nord alle prese con importanti precipitazioni nevose e le isole maggiori che stanno per essere investite da una perturbazione di origine atlantica e da un ciclone proveniente dall'Africa. Si susseguono le riunioni di protezione civile, regionale e comunale, con i sindaci, specie dei comuni della fascia ionica, allertati e mobilitati. Abbondanti precipitazioni si prevedono tra lunedì e martedì, anche se per avere un quadro preciso della situazione sarà necessario attendere almeno altre 12 ore, visto che l'eccezionale ondata di maltempo potrebbe impattare e in parte esaurirsi nel canale di Sicilia e quindi in mare aperto. Di sicuro bisognerà prestare molta attenzione alle mareggiate. A Catania in queste ore si lavora per predisporre un piano di sicurezza che potrebbe prevedere anche l'interdizione al traffico del lungomare e di parte del viale Kennedy alla Playa. Delle mareggiate così alte sono degli eventi abbastanza anomale, quindi stiamo valutando insieme anche di poter eventualmente attivare il COC, il comunque coordinamento operativo comunale, e siamo in stretto contatto, in sinergia con tutte le forze che possono in questo modo essere collaborative. Avremmo da attuare tutto quelli che sono degli avvisi per sollecitare e sensibilizzare la cittadinanza, soprattutto nelle zone dei villaggi a mare. Si raccomanda prudenza, che in questi casi non è mai troppa. Il divieto massimo dei mezzi a due ruote, ripeto, tenteremo di capire se sul litorale magari la viabilità avrà sicuramente delle modifiche, ma questo non è un allarme, stiamo solo parlando di prevenzione. Il resto lo dovranno fare i cittadini attraverso comportamenti prudenti e responsabili. E c'è anche la Regione fra gli enti truffati nell'inchiesta della Procura di Caltanissetta sui finanziamenti per eventi e spettacoli. Tra gli indagati anche il deputato regionale di Forza Italia Michele Mancuso, agli arresti domiciliari. I dettagli nel servizio di Rita Cinarti. Il GIP di Caltanissetta Santi Bologna, che ha firmato il decreto di sequestro preventivo nell'ambito dell'inchiesta sui fondi regionali destinati agli spettacoli nel Nisseno, ha ritenuto sussistente l'articolato sistema corruttivo ricostruito dalla Procura. Il decreto ipotizza anche una truffa aggravata ai danni della Regione, stimata in circa 49.000 euro, disponendo sequestri preventivi per quasi 70.000 euro. Tra gli indagati figura il deputato regionale di Forza Italia Michele Mancuso, per il quale la Procura ha chiesto la misura degli arresti domiciliari. L'indagato
L'indagine condotta dalla squadra mobile di Caltanissetta si basa anche su intercettazioni e attività di pedinamento che avrebbero rafforzato il quadro accusatorio delineato dagli inquirenti. Secondo la procura, Mancuso avrebbe ricevuto 12.000 euro consegnati in 3 diverse tranche dal commercialista Lorenzo Tricoli per favorire un'associazione nell'assegnazione di 98.000 euro di finanziamenti pubblici destinati all'organizzazione di spettacoli nel Nisseno. Parte delle somme, sempre secondo gli inquirenti, sarebbe stata giustificata attraverso fatture fittizie o sovrastimate. Insieme al deputato sono indagati lo stesso Tricoli e i rappresentanti dell'associazione, Manuela ed Ernesto Trapanese e Carlo Rizzioli, tutti nipoti del commercialista. Agli stessi viene contestata la corruzione e la truffa aggravata ai danni della regione siciliana. Il 22 gennaio gli indagati compariranno davanti al GIP Santi Bologna per l'interrogatorio di garanzia. A Catania 4 persone in manette per detenzione di materiale pedopornografico, sequestrate migliaia di file con immagini e video illegali. Emanuela Corsi. Impiegati, liberi professionisti e pensionati, tutti di sesso maschile con un'età compresa tra i 50 e i 70 anni. Sono i profili delle 4 persone arrestate in flagranza di reato dalla Polizia Postale di Catania per detenzione di materiale pedopornografico nell'ambito di un'inchiesta coordinata dalla Procura Etnea. Il provvedimento è stato già convalidato dal giudice per le indagini preliminari. Durante le perquisizioni gli investigatori hanno trovato e sequestrato nel computer utilizzato da uno degli arrestati decine di migliaia di file illegali, immagini e video pedopornografici. L'indagine di oggi, coordinata dalla Procura di Catania, conferma l'attenzione costante da parte della Polizia di Stato nel contrasto della pornografia minorile online. In particolare la bontà di una sinergia tra associazioni internazionali ed un costante monitoraggio della rete da parte dei nostri operatori. L'indagine è stata avviata dal Centro Nazionale per il Contrasto alla Pedopornografia Online che, grazie alla collaborazione con l'organizzazione no profit Child Rescue Coalition, ha utilizzato avanzati strumenti investigativi per geolocalizzare in Sicilia alcuni utilizzatori degli account con i quali erano stati condivisi e scaricati immagini e video di pornografia minorile. Una sola arma ha ucciso l'allevatore di Partinico Vito Lipuma, assassinato mercoledì nelle campagne di Borgo Parrini. A stabilirlo l'autopsia. Manlio Viola. Si fa strada la pista che porta all'ombra della mafia nelle indagini sull'omicidio di Vito Lipuma, l'allevatore di 73 anni assassinato mercoledì scorso nelle campagne di Partinico, poco distante dal noto Borgo Parrini. L'autopsia svolta ieri all'Istituto di Medicina Legale del Policlinico di Palermo ha accertato che tutte le ferite sono state provocate da un'unica arma, una calibro 38. Il killer dunque era soltanto uno, almeno quello che ha sparato. 2 i colpi risultati mortali, ma ci sono altre 3 ferite più superficiali che non sarebbero state mortali, 5 colpi in tutto. Intanto gli inquirenti continuano ad ascoltare i vicini di terreno di Lipuma e i coltivatori della zona, con i quali l'uomo ucciso aveva avuto contrasti anche violenti per accuse di sconfinamento del suo bestiame che avrebbe danneggiato le coltivazioni. Ma le indagini della squadra mobile di Palermo, coordinate dal procuratore aggiunto Vito Di Giorgio, delegato alle inchieste riguardanti Cosa Nostra di Palermo e provincia, sembrano dunque indirizzarsi chiaramente al contesto degli equilibri mafiosi. Sarebbe in quell'ambiente che il delitto dell'uomo sarebbe maturato, stato deliberato ed eseguito. E adesso la norma fake presentata all'Ars dal deputato Lavardera, che chiedeva 1 milione di euro per comuni inesistenti, che ha scosso l'assemblea, ma secondo il sindaco di Adrano Mancuso non si tratta solo di una provocazione, perché potrebbe essere realmente applicata alle piccole realtà. Lo scontro è avvenuto durante la trasmissione Il Punto. Simona Mazzone. La norma fake di Lavardera ha scatenato il caos all'Ars. Su 60 parlamentari in 26 hanno votato a favore, dimostrando, parole dello stesso leader di Controcorrente, la facilità e la disattenzione con cui si procede in aula. Parlamentari troppo faciloni? Intanto nel corso della trasmissione Il Punto, Mancuso, sindaco di Adrano e esponente di Grande Sicilia, ha quasi ringraziato Lavardera per l'emendamento provocazione che stanzia 1 milione di euro per comuni siciliani inesistenti, perché potrebbe essere applicabile ai piccoli enti come quello da lui gestito. Quella norma non è una supercazzola, quella norma è una norma assolutamente ottima e noi ti ringraziamo perché non parli di una supercazzola che ti è tornata indietro, perché non parli di una supercazzola che ti è tornata indietro, che non sei riuscito neanche a farla, non sei buono neanche a scrivere una norma.
Parole fuorvianti per Lavardera, che è subito intervenuto contro quell'opposizione che non ha chiesto le dimissioni dell'assessore al bilancio. Non comprendo come mai, anziché fare gol a porta vuota e chiedere le dimissioni di Dagnino, Sunseri, Catanzaro, Giambona, si sono posti il problema dell'operazione, cioè che è una follia. Anziché fare opposizione e chiedere le dimissioni di Dagnino, hanno fatto la questione a me, è la verità. Adesso spetta al Dipartimento regionale valutare se la norma è davvero fake o se, come sostiene Grande Sicilia, è sfruttabile per garantire fondi ai piccoli comuni. E non si chiude a Palermo il caso dei bimbi che disturbano giocando, con la parrocchia condannata a risarcire i vicini dell'oratorio. Lo difende l'Arcidiocesi. L'oratorio è uno spazio fondamentale di crescita, inclusione e socialità. Emanuela Corsi. C'era una volta l'oratorio, luogo di aggregazione e di crescita per tanti bambini, dove le madri per generazioni hanno portato i figli per socializzare e giocare in uno spazio sicuro. A Palermo però non tutti sono di questo parere. Per i residenti di Via Parlatore, l'oratorio della parrocchia Santa Teresa del Bambino di Gesù è un disturbo per la quiete, per i troppi schiamazzi. Dopo 11 anni di contenzioso giudiziario, perizie, testimonianze e tentativi di conciliazione, a mettere la parola fine alla lunga querelle è il Tribunale di Palermo, che ha dato ragione ai vicini. La parrocchia dovrà risarcire 45.000 euro per il disturbo arrecato agli abitanti dell'edificio attiguo. Sulla vicenda è intervenuta l'Arcidiocesi di Palermo, che con rammarico ha sottolineato la funzione educativa, sociale e preventiva dell'oratorio, che da decenni costituisce per bambini e ragazzi uno spazio fondamentale di crescita, inclusione e socialità, soprattutto in un contesto urbano povero di luoghi di socializzazione. Le attività ludiche e sportive, ha aggiunto la Curia, sono sempre state concepite non come fattore di disturbo, ma come strumenti di aggregazione e di formazione umana e cristiana. Nel corso degli ultimi anni, la comunità parrocchiale ha cercato di adottare misure volte a ridurre i disagi segnalati dai residenti. Il mancato raggiungimento di un accordo condiviso è motivo di rammarico per tutti. A Catania 6 lavoratori in nero su 7 presenti sono stati scoperti dai carabinieri durante un controllo in un cantiere edile allestito per la ristrutturazione di un immobile privato. Il responsabile dei lavori è stato denunciato per violazioni penali di 11.700 euro. E cambiamo argomento. A Catania maxi bonifica a San Berillo, oltre 15 tonnellate di spazzatura rimosse da via Garro. Le nostre telecamere nei giorni scorsi avevano denunciato lo scempio. Tonino De Mana. Com'era? Com'è? Ecco le immagini che ci piace vedere e mostrare, con le ruspe in azione per rimuovere montagne di rifiuti che addirittura non consentivano il passaggio dei pedoni in via Garro, nel centro storico di Catania. Lo avevamo documentato e denunciato nei nostri servizi DG, con i vertici di Gema, da noi interpellati, che attendevano il via libera per la mancanza di un certificato che doveva analizzare la tipologia dei rifiuti. Ottenuto l'ok, mezzi grandi e piccoli si sono addentrati nei caratteristici vicoli di San Berillo per bonificare l'area in questione ed eliminare lo scempio. Secondo fonti Gema, che si occupa della raccolta dei rifiuti nell'8 centro, sarebbero 15 le tonnellate di spazzatura rimosse in 2 giorni di intenso lavoro. Soddisfazione è stata espressa dal vice sindaco ed assessore all'ecologia Massimo Pesce, secondo cui la grande bellezza si è finalmente riappropriata di uno degli angoli più suggestivi di Catania. E a Catania, dopo i lavori di restauro e risanamento, rimossa l'impalcatura, è stata inaugurata la chiesa di Sant'Agata al Borgo, uno dei più significativi monumenti religiosi del quartiere. Oltre al recupero estetico, vediamo la facciata dell'edificio tornare ai colori originali. Questo progetto ha anche un forte valore sociale. La chiesa di Sant'Agata al Borgo è da sempre un punto di riferimento per la comunità locale, un luogo di incontro che ha contribuito a definire l'identità del quartiere. Dopo la benedizione dell'arcivescovo Renna si è svolto il convegno Restituire bellezza e custodire memoria. Adesso lo spettacolo. A Siracusa, applausi a scena aperta per Penelope, lo spettacolo scritto e diretto da Luana Rondinelli con Ester Pantano. Mette in scena un personaggio femminile che decide di ribellarsi alla sottomissione scegliendo la libertà. Francesca Loi. Che inganno, l'amore, che invano cerca di correggere gli sbagli. Ma come possiamo accettarli?
Una Penelope che si ribella, che rivendica la sua libertà di essere donna. Una Penelope che decide di lasciarsi tutto alle spalle, anche il marito Ulisse. A portarla in scena a Siracusa è la catanese Ester Pantano. Sono sveglia. Brava, allora alzati che devi venire con me. Una donna non è un oggetto di compagnia, non è un comodino, non è un animale che possiamo decidere di adottare. La voglia di ricominciare, il coraggio di cercare la propria strada, senza farsi condizionare da altri. Un racconto scritto e diretto da Luana Rondinelli, che diventa viaggio, con Itaca, che potrebbe essere la Sicilia dei giorni nostri. Dico sempre che questo testo, nonostante si riferisca a un dramma epico, a qualcosa che sembra così lontano, da noi così distante, e invece tratta temi assolutamente attuali. Ci sono certi passaggi che non mi sono chiari. Eppure ci su, Penelope, accadono. Quello che risalta è anche l'accento tipico della nostra terra, che dà un tocco di comicità. E poi ci sono loro. Che nulla potrà lasciare. Non la sarà per caso. Non dimenticare la passione. Ciò che tiene sveglio il cuore. Ma la condizione di Penelope forse non è del tutto superata, anzi, per questo la sua forza può diventare modello per ogni donna, per farsi valere. Vieni con me, dai, prendi le tue cose, andiamo! Stefania Auci presenta il suo nuovo libro, L'alba dei leoni, terzo capitolo della saga dei Florio. Ascoltiamola nell'intervista di Luca Ciliberti. Stefania Auci, terzo capitolo della saga dei Florio, L'alba dei leoni, che cos'è? È un testo in cui mi sono presa la libertà di raccontare Florio prima dei Florio, libertà relativa in realtà, perché ci sono delle porzioni che è vero sono romanzate, ma delle porzioni che hanno dei precisi addentellati storici. Noi conosciamo Ignazio, Paolo, Vincenzo, non conosciamo le donne dei Florio, chi sono? Sono donne calabresi, appunto, quindi molto forti, donne del sud, che non si fanno mettere letteralmente i piedi in testa da nessuno, che lottano per la propria realizzazione personale, pure all'interno di un alveo familiare ben determinate. Sono creature con una grandissima forza d'animo che poi le mette in condizioni di affrontare anche prove molto pesanti. Il libro è uscito giorno 13, sì. Andrà in giro in tutto il mondo? Intanto ci accontentiamo dell'Italia, poi vediamo il resto. Adesso una pausa, tra poco la pagina sportiva, non mancate. Bentornati al TG Sicilia, adesso il calcio, Serie B, vigilia di campionato per il Palermo che domani al Barbera sfiderà lo Spezia. Poi Giampaolo non è al top ma ci sarà, poi un solo dubbio in difesa per Inzaghi. Marco Gullà. Cancellare la delusione di Mantova e ripartire sgommando. Il Palermo domani al Barbera, nel posticipo pomeridiano contro lo Spezia, vuole anche approfittare dello scontro diretto tra Monza e Frosinone. Una vittoria contro i liguri permetterebbe ai rosanero di rosicchiare comunque punti verso l'alta classifica. C'è un dubbio legato alle condizioni di Poi Giampaolo. Il finlandese non è al top, ma stringerà comunque i denti e domani ci sarà. Inzaghi è orientato a confermare la stessa formazione schierata a Mantova anche per la sfida contro lo Spezia. Non dovrebbero esserci particolari novità. L'unico indisponibile è l'ultimo arrivato Magnani. Il difensore sta proseguendo il percorso di recupero dall'infortunio rimediato nell'ultima gara disputata con la Reggiana e dovrebbe tornare a disposizione soltanto a fine gennaio. In avanti quindi conferma per Vasic e Palumbo a supporto di Poi Giampaolo. In difesa resta aperto il ballottaggio sul centrodestra con Peda favorito su Beresischi. Nessuna novità prevista al centrocampo. Pierozzi e Augello dovrebbero continuare a presidiare le fasce laterali, mentre Segre e Ranocchia vanno verso la conferma al centro. Lo Spezia di Donadoni in avanti con Artistico e Di Serio ha bisogno di punti. Fischio d'inizio alle 17:15. E dopo l'ufficializzazione di Ponzi, secondo rinforzo in casa Catania nel mercato di gennaio, i rossazzurri guardano al Monopoli, prossimo avversario. Ballottaggio in attacco per Toscano. Marco Carli. Di nuovo in Puglia, la seconda trasferta del 2026 vede i rossazzurri a Monopoli dopo il pareggio di Foggia e la vittoria casalinga, l'ennesima con la Cavese. Intanto sul mercato, ufficiale l'ingaggio di Ponzi, confermati 2 anni e mezzo di contratto fino al giugno del 2028. Il difensore esterno, classe 2001, cresciuto nella Fiorentina e negli ultimi anni a Modena in B, resterà a Catania ad allenarsi e dopo la partita di Monopoli si aggregherà al gruppo, come Miceli. Dalla prossima settimana si tornerà a parlare delle trattative, soprattutto
soprattutto quella per il centrocampista. Intanto la squadra si concentra sull'avversario, sesto in classifica e reduce da 3 vittorie consecutive. Toscano senza Di Gennaro metterà Allegretto al centro della difesa, rientra Celli e fra i disponibili Ierardi, anche se non per partire dal primo minuto. Ballottaggi davanti con Caturano e Bruzzaniti che scalpitano e con Lunetta che si è allenato in gruppo venerdì e Forte, entrambi protagonisti principali del girone d'andata. Scelte che non preoccupano Toscano, testa al Monopoli con la volontà di sfatare quella che il tecnico considera una falsa convinzione. Dà fastidio è il fatto che si possa pensare che questa squadra sia una squadra diversa in casa e fuori casa, che non è vero. È una percezione solo ai fini dei risultati. Domani impegni casalinghi per le altre 2 siciliane di Serie C, Trapani al Provinciale contro il Sorrento, Siracusa al De Simone contro l'Audace Cerignola. Sergio Colosi. La parte migliore di Trapani e Siracusa è rimasta il campo e l'arrivo del weekend regala un sorriso alle 2 tifoserie mortificate dalle rispettive vicende societarie. La situazione più critica, non solo per la classifica, è quella del Trapani che domenica riceve al Provinciale il Sorrento. Alle 2 precedenti penalizzazioni potrebbe aggiungersene un'altra che sarebbe fatale per i colori granata. Se ne saprà di più nell'udienza del prossimo 22 gennaio. C'è aria di smobilitazione, come dimostrano le continue cessioni per alleggerire il monte ingaggi. In un quadro desolante, mister Aronica farà la conta dei disponibili per inventarsi un 11 competitivo contro il Sorrento, che insegue un posto nei play-off. Ultima gara per Fischnaller in partenza con destinazione Ravenna. Difficile il recupero di Di Noia, confermato Stauschuk in attacco. 22 gennaio data da circoletto rosso anche per il Siracusa, deferito per il mancato pagamento entro la scadenza di stipendi e contributi. Situazione societaria complessa, ma il presidente Ricci non molla e spera in una miracolosa salvezza. Domenica gli azzurri ospitano al De Simone l'Audace Cerignola, in corsa per i play-off e privo dello squalificato Paolucci. Con la partenza di Molina alla Salernitana, Contini è l'unico superstite in attacco, insieme al giovane Arditi appena tesserato dal Catanzaro. Una pausa brevissima, tra poco per altri aggiornamenti. C'è un aggiornamento: a Niscemi 35 persone fatte sgomberare a scopo precauzionale dalle loro abitazioni nella zona interessata da una frana. Disposta anche la chiusura delle scuole Belvedere e Canale Don Bosco. Lo comunica un rapporto della Protezione Civile regionale presente sul posto con proprio personale. Non si registrano fortunatamente danni a cose o persone. E per questa edizione è tutto, grazie per averci seguito e buona serata.